partiti e vantaggio Filuferro davanti a Grande Gallo, Fire Spring, Sella di Leonessa, Pastrocchio, Don Giustino, Rincon Peak e Mr. Romaldo dopo 300 metri di corsa passa Grande Gallo davanti a Filuferro, Fire Spring, Sella di Leonessa, Don Giustino, Pastrocchio, Mr. Romaldo e Rincon Peak all'inizio della curva è sempre in vantaggio Grande Gallo davanti a Filuferro, Fire Spring, Sella di Leonessa, Pastrocchio Don Giustino, Mr. Romaldo e Rincon Peak poco prima dell'ingresso addirittura in vantaggio Grande Gallo davanti a Filuferro, Sella di Leonessa e Fire Spring i cavalli entrano addirittura con Grande Gallo in leggero vantaggio davanti a Filuferro, Sella di Leonessa, Centropista, Perline Interne, Pastrocchio con più all'esterno Don Giustino seguono Mr. Romaldo e Ferry Spring e in leggero vantaggio Don Giustino davanti a Sella di Leonessa Mr. Romaldo e Filuferro conduce Don Giustino davanti a Sella di Leonessa Mr. Romaldo e Filuferro Mr. Romaldo e Filuferro Mr. Romaldo e Filuferro